E' una colata di cipolla E abbiamo mangiato il che clava Ah, sono i nostri altri quelli No, i miei li ho quando parlato di tutti e tre iniziano No, io non ho mangiato la cipolla Tu? Solo la cipolla Ma sai che oggi ho fatto la pasta con i peperoni e i peperoni